My name is Sasha, and music often calms me down and inspires me to do something. La musica mi calma e mi ispira a fare qualcosa. È da quando avevo 5 anni che passo molto tempo a suonare, quindi la musica è diventata una parte molto importante della mia vita. Ho buoni amici che ho conosciuto grazie alla musica e bei ricordi legati alla musica. E in generale posso dire che la musica rende la mia vita molto migliore. Короче, хорошо, все, давай.
14 years old, and I will tell you how art helps me in my life. So now, especially now, while Ukraine is at the war, there are a lot of different troubles, different opinions, and I am very sensitive to public opinion of me. So sometimes I become very sad about it and very nervous. And when this happens, I sit down and think that's not about me, because only me can understand what truly I need and what I deserve. So I sit, take my guitar and play a few songs. It is usually classical, and it helps me to return to myself back and give me more confidence. Yeah, and that is how art helps me in my life. Sarà il fatto che la minaccia è soprattutto una questione acustica. Il rumore delle sirene nel buio della notte, poi la contraerea, poi il ronzio dei droni, poi le esplosioni. Ecco che capisco meglio l'importanza che la musica ha per questi ragazzi. La descrivono come se fosse la loro salvezza. Forse per questo hanno fatto delle animazioni nelle quali galleggiano sopra dei pianoforti o sopra delle fisarmoniche. La musica si fa arca, grembo. E d'altronde, quando eravamo nella pancia della mamma, sentivamo il mondo da lontano. Magari lei cantava, sentivamo i rumori del mondo, ovattati, al riparo, senza vedere niente. Forse qualcosa di simile avviene nei rifugi. Ascolti lontano, o nei casi peggiori anche vicino, e in base ai suoni reagisci. E qualcuno canta piano, mi dice, qualcuno suona. La musica è diventata una specie di liquido amniotico, però collettivo, dentro il quale sono immersi insieme. E le nostre prove in teatro sono diventate questo. C'è sempre qualcuno che suona, sempre qualcuno che canta, una cassa di risonanza. Il corpo è diventato una cassa di risonanza con il mondo, con il fuori. Fuori e dentro risuonano insieme.